I cipressi, che a volgheri alti e schietti van da San Guido in duplice filar, quasi in corsa giganti giovinetti, mi balzarono incontro e mi guardar. Mi riconobbero e, ben torni o mai, mi spigliarono per me col capochino. Perché non scendi? Perché non ristai? Fresca è la sera, e a te noto il cammino. Oh, sediti alle nostre ombre odorate, ove soffia dal mare il maestrale. I ranunti serbian delle sassate tue, d'una volta. Non facean già male. Nidi portiamo ancor di rusignoli. Eh, perché fuggi rapido così? Ne passere la sera, intreccian voli a noi d'intorno ancora. Oh, resta qui. Beh, cipressetti. Cipressetti miei, fedeli amici d'un tempo migliore. Oh, di che cuore con voi mi resterei? Guardando l'or rispondeva. Oh, di che cuore? Ma, cipressetti miei, lasciatemi i re. Or non è più quel tempo e quell'età. Ma, se voi sapeste, via, non fa per dire, ma oggi sono una celebrità. E so leggere di greco e di latino, e scrivo, e scrivo, e ho molte altre virtù. Non son più cipressetti, un birichino. E sassi in specie, non ne tiro più. E massime alle piante. Un mormorio, vedo i tanti vertici, ondeggiò. E il dicadente, con ghignopio, tra i verdi cupi roseo, brillò. E intesi allora che i cipressi e il sole, una gentil pietade avean di me. E presto il mormorio si fe parole. Ben lo sappiamo. Un pover uom tu sei. Ben lo sappiamo. E il vento ce lo disse, che rapisce degli uomini il sospir, come dentro al tuo petto, eternerisse Ardon, che tu ne sai, ne puoi lenir. Alle querce e da noi qui puoi contare l'umana tua tristezza e il vostro duol. Vedi come pacato e azzurro è il mare, come ridente a lui discende il sol, e come questo caso è pieno di voli, come allegro de passeri il garrire. A notte canteranno i rusignoli. Rimanti, erai fantasmi, oh, non seguire. Erai fantasmi, che da fondi neri dei cuor vostri, battuti dal pensier, guizzen come dai vostri cimiteri, putri de fiamme innanzi al passegger. Rimanti, e noi, di mani a mezzogiorno, che delle grandi querce all'ombra stanno annusando i cavalli, e intorno intorno tutto è silenzio nell'ardente pian, di canteremo noi, cipressi, i cori che vanno eterni fra la terra e il cielo. Da quegli olmi le ninfe usciranno fuori, te ventilando col lor bianco velo. E pan, l'eterno, che sulle arme alture a quell'ora e nei pian solingo va, il dissidio mortal delle tue cure nella diva armonia sommergerà. Ed io, lontano, oltre a penne, ma aspetta la titì, rispondea. Lasciate mire. È la titì come una passeretta, ma non ha penne per il suo vestire. E mangia altro che bacche di cipresso. Nè io son per anche un manzoniano che tiri quattro paghe per il lesso. Addio, cipressi. Addio, dolce mio piano. Che vuoi che diciam dunque al cimitero dove la nonna tua sepolta sta? E fuggien che parean un corteo nero che brontolando in fretta in fretta va. Dicima al poggio allora dal cimitero giù dei cipressi per la verde via alta solenne vestita di nero parvemi riveder nonna Lucia la signora Lucia dalla cui bocca tra l'ondeggiar dei candidi capelli la favella toscana che si sciocca nel manzonismo degli stenterelli canora discendea col mesto accento della versilia che nel cor mi sta come da un sirventese del trecento piena di forza e di suavità. o nonna o nonna lei com'era bella quando ero bimbo ditemela ancora ditela a questo un savio la novella di lei che cerca il suo perduto amor sette paia di scarpe o consumate di tutto ferro per te ritrovare sette verghe di ferro o logorate per appoggiarmi nel fatale andare sette fiasche di lacrime o colmate sette lunghi anni di lacrime amare tu dormi alle mie grida disperate e il gallo canta e non ti vuoi svegliare beh com'è bella o nonna e com'è vera è la novella ancora proprio così e quello che cercai mattina e sera tanti e tanti anni in vano è forse qui sotto questi cipressi dove non spero dove non penso di posarmi più forse nonna è nel vostro cimitero tra quegli altri cipressi fermo lassù ansimando fuggì alla vaporiera mentre io così piangeva entro il mio cuore ed i polledri una leggiadra schiera annitrendo correa lieta al rumore ma un asibigio rosicchiando un cardo rosso e turchino non si scomodò tutto quel chiasso e non degnò ad un guardo e a bruca serio e lento seguitò non si scomodò